Ciao a tutti ragazzi e ragazze, ben ritrovati in questo nuovo video, sono FaiJ, oggi sono con Lauridis per due due partite, o tre dipende dal video che esce, in run che vogliamo se riusciamo a fare qualcosa di decende Allora, innanzitutto se fossi negli avversari, io sceglierei un nome un attimino più fattibile Sempre bellissimo, wiii Esatto, questi secondo me volano, oppure la lisciano Può essere, chiaramente Però attenzione che la partenza per loro non è male, chiedo pietà Vai, sfondo, sfondo Oh, ma come tiro male oggi Oggi va bene, allora niente, magari non leggiamo i nomi agli avversari, proveremo a tirare Arriva, arriva, arrivo, la tocca a lui, non la tocca a lui, mi ha distrutto, mi ha distrutto, mi ha distrutto, li ho passato, aiuto, sto panicando, tiro io Eh niente, non riesco a togliere No, no, ho provato anche ad andare in anticipo per toglierla là, perché ho detto, vabbè, mi metti in mezzo, se la tira almeno becca a me No, no, vabbè Seguila tu, seguila tu No, perché pensavo che la toccassero, non la toccassero Tocchettino, tocchettino di nuovo, tocchettino di nuovo Ottimo Oh, è bella, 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 questa è bella, questa è bella, questa è bella, per il Fabi Sì, vabbè, dai, questa è un po' cringe quando so come qualcuno fare il Sium Però dai Un 1 a 1 Direi meritato per come stiamo giocando, perché dai, 1 a 0 per loro Almeno, almeno pari Almeno pari Vai, un bel tiro diretto Fake Sì, sì Un fake incredibile che non volevo fare, ma va bene Ok Pettila di nuovo di sopra No, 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 e allora, che sfiga Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai Eh, non ce l'ho, è che non ho turbo, posso solo sognare Sogna con me Ma togli tu, meno male Vai Bellissimo, nice Ok Nice, dopo due ore di attacco loro si sono destabilizzati Ciao Aia, mi ha bampato fortissimo Schifoso, maledetto Bravo Te prendo questo Bravo Bravo Madonna, che hai fatto una roba che non riuscirei mai a fare Tucchettine Ok Arrivo Shine Bellissimo Aspetto il suo tocco Vado dietro, vado dietro GG Vai, dice così, va bene 2 a 1 Raga, 2 a 1 Sudato qua, eh È sudato Eh, questa è un'altra mappa che odio tantissimo No, veramente anch'io Questa qua, non so perché Dark Avengers, tra l'altro Brava, la mancata È nostra Un bel controllo Avanzano i due ragazzi Italiani La bandiera è italiana Che schifo di tiro Don't worry Altri tocchettine ci sono Altri tocchettine ci sono Mamma che passaggio Si intendono i due Si intendono Questo è Real Madrid Proprio loro No, il Real è la goal Real, ogni volta me lo scordo Che gli buttiamo subito il secondo No, è fake E infatti se la piglia Ma stavolta l'ho let Ah, ma lui è andato veramente in fake Pensavo pure ha sbagliato Non lo so, vediamo Non ho idea Non ho idea Ha rimasto fermo Non lo so Ha detto Prego, prendetevi questo goal Come se niente possa Visto che adesso iniziamo a fare sul serio Si distruggono Sì, sì, esatto Adesso diventano fortissimi Occhio Bello Bravissimo Madonna Sono morto Vabbè, non fa niente Sei immolato per la squadra Vabbè Vediamo che faccio Oh mio Dio Dino poi io Se la ritocchi posso provarci Leggera, leggera al centro Tieni Mamma mia No Che me l'ha parato No, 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 no Come? Mamma mia ragazzi Orribile Quanto volte ho detto mamma mia Comunque è veramente figo È veramente figo perché La potevo angolare di più Ma non l'ho angolata Ah, volevo driblarmi di tutti Invece niente Non farei Ronald Eh, allora Non mi chiedere troppo Sembra mi impazzito sul muro Posso arrivare fino a un certo punto Di sicuro non ti faccio Quei controlli strani Bello Non l'ho bampato Bello anche lui Bello tutti Gol Non è vero Non ci credo Gol, gol Nice, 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 nice Meno male che tu sofferisci alle mie traverse Che se no non esiste Ah, quanto l'ho di la traverse È sempre traversa fuori Sempre traversa Guarda lì Però niente male Un 4-1 Non surrendano i ragazzi Perché ci credono E io li rispetto Attenzione Però la controlla Eh, la spazza C'è confuso Un grande, un grande Ci agevola Perfetto Abbandonato Perché questa non la puoi Va bene Lui non può tagliare Il secondo 2 su 2 2 su 2 2 su 2 Let's go for the next one Let's go Let's go Mr.RoboPGNR Proprio loro Che ci sfidano Ragazzi Allora Oggi siamo on fire Secondo me potremmo anche Io la butto lì Porto sfiga Ma il 3 vittorie su 3 Portiamoci sfiga Chi se ne frega Let's go Ecco La partenza subito Loro No, non è loro Non è loro Ok È nostra È nostra Eh, allora gioca tu Ma mica te la rubo Dai Volevi Infatti non sono riuscito Non sono riuscito Come hai fatto Non sono riuscito Salta o non salta La rubano o la rubo Sì sì che sono saltato Ma vedi quanto Poi non so vincere Ma dai Niente still Poi peccato Intanto poi ho scoperto Che non serve a niente Perché non dipende Da quanto vinci le partite No, no Basta vincere No, non I punti non servono a niente Arrivo Perfetto Finiscila tu Buono il passaggio Mia E allora No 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 ragazzi Dai non entrava Non entrava Non entrava Non entrava Non entrava No Guarda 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 Visto Visto È tutto Tutto nella mia testa Tutto così dove andare Ma perché abbiamo fatto Guarda Adesso abbiamo Meno tempo Hanno meno tempo Per recuperarsi Tutto così dove andare Tutto calcolato Non hai capito Questo è quella Penso di pro 1v1 Mi dissocio Porca vacca Ma come cacchio Dribblo Attacco driblo Sbombetta Eccoli Ma che tiro Sì sì Giusto così Non è vero Non ci aspettava No dai Non ci credo Che ti ha tolta Tocchettino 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 Eh sì Ma sono stupido No era bella Li confondo Non faccio niente Niente a scherzare Ci vuole il gol definitivo Dei ragazzi Per chiuderla Ma non ce la fanno No c'è l'altro C'è l'altro Segnano loro Oh mio dio Ok Ha segnato lui Ha segnato lui Non ha segnato Te la passo Eh non ero lì Era un pezzo orribile Non vi ero tolta Mi dissocio Ok Bella Tira Perfetto Bella Mai lasciare spazio Ai ragazzi Che li puniscono Proprio loro Non ha allettato 1 minuto e 46 Vogliono giocare Va bene Ci provano Va bene Ci provano Tienela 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 Che proprio La gli puniamo Con 5 Va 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 Tutta tua Non è male Forse Ah cacchio fuori Di poco Questa ce l'hai Ce la fa Spacca tutto Mamma mia Volevo beccarla subito Poi ho detto La metto lì Ma non volevo fare Il rimbalzo Sinceramente Volevo mettere le basse Invece è stato un mix Di culo Sinceramente Tutto calcolato Sempre calcolato Sempre Sempre calcolato Se no Ho tutto calcolato Ragazzi Ragazzi 3 su 3 Mamma mia Che forti Spero il video vi sia piaciuto Vi ringrazio per la visione Ragazzi Come sempre Passate anche al canale Di Lauridis Che è in descrizione E noi ci vediamo Iscrivetevi al canale E mi piace E magari Provate ad essere calcolatori Di gol Come siamo noi Che ricapiamo da due ore prima Mica stavamo facendo finta E ci vediamo Come sempre Alla prossima Bella ragazzi Ciao 4 1 Grazie a tutti.